Passa giù sotto, inutile farlo andare, no passa sotto lui, passa giù sotto qua Sotto, sotto qui! Schiappalo se... prendi lui la moto fa niente Sotto qui eh! Sì prendi vai! Madò che onore! 8 anni, 52 no eh! E' 52 dai! E' 50 anni, vedete eh! E' seconda eh! Ma che mura quella moto buona! Madonna ragazzi, ma che caccia! Vedi quanto pesa! Ma là c'hai, c'è una... c'è una foresta di... Schiappa vai di lì! Vai! Vai! Sono scoppiato là! Andrè, o passi alto, di continuo, oppure passi come il seve in mezzo eh! Guarda che ti scivola giù il dietro eh! Quindi, quando gli dai a venire su, scivola! Faccio così! Bravo, meglio! E la schiappiamo e basta! Che facciamo prima! Ma lì c'è sotto una pedana! Oh, per Dias! Guarda che rompe con me! Basse! Eh no! Sono abagliata! Basso! Vieni! Cosa scuoti la testa? No, viene giù basso lui! Vieni basso! Vieni! Guarda che ti va giù! Oh, oh, oh! Passa qua davanti con la forza Sergio! Passa giù qua! bravo calmo e gli dai un colpo che la tirassimo dai vai alto luigi se riesci sopra quella radice lì dai su bravo chi è vinto alto il più possibile è toni boh senti che motore che c'ha via via bravo lì